amiche silenziose usciamo e ci guardiamo intorno smarrite scivoliamo ti accarezziamo dolcemente cercando di essere delicate silenziose non abbiamo bisogno di parlarti per dirti che ci portiamo tutto di te a noi puoi affidare ogni tuo sentimento gioia dolore allegria ci siamo quando sei triste e affranta ma anche quando ti commuovi per un complimento o ridi a crepapelle conosciamo ogni tua emozione e quando le parole non possono noi le sostituiamo e le diciamo per te scusa se anche quando non ti vuoi andiamo imperterrite per la nostra strada ma sai se ci pensi a volte siamo la tua sola consolazione le tue sole amiche non avere vergogna noi ci saremo ogni volta che ne avrai bisogno firmato le tue lacrime ora ma si è così a volte siamo le tue lacrime la tue lacrime Grazie a tutti.